Ciao ragazzi, qui è Flash81. Era da un po' che non facevo video. Ovviamente il motivo è sempre lo stesso ragazzi, perché sto sempre a fare lavoro nella casa nuova. Oggi faccio questo video perché oggi pomeriggio verso le 4 dovrebbe arrivare una mia amico. Non faccio nomi perché devo chiedere ancora il permesso se posso fare nomi o no, oppure se la posso chiamare con soprannome, insomma roba così, che mi dovrebbe portare un sacco, cioè 2 sacchi, però intanto me ne porta uno e la prossima volta ci si vede me ne porta il secondo. Io ammetto non so neanche cosa ci sia dentro, ok? Ovviamente guardo, faccio e poi dopo farò il video dell'unboxing, dello spacchettamento, e se ci sono action figures, Cavalieri dello Zodiaco, Midclot, o anche videogiochi, e farò la recensione. Cercherò di farla come sempre nel migliore dei modi. Comunque noterete che anch'io ovviamente ho una location diversa. Noterete la porta dietro alle mie spalle. Bene ragazzi, io ora sono nella sala e vi voglio far vedere un po' com'è arredata la sala, ok? Allora ragazzi, questa è la sala, d'accordo? Qui ovviamente c'è poltrona, il divano, il tavolo, 2 tavolini, uno bianco e questo qua. Poi qui in maniera provvisoria ragazzi, è provvisorio perché mi arriva ancora il mobile per metterci i modellini, ci sono i prossimi che farò, a cui farò il video. Potete vedere un Orfeo della Lira, vedi? Un Orfeo della Lira, dietro accanto un Cristallircinio V3, Sirio Dragone V3, Andromeda V3, sotto il Thanatos, il dio della morte, e ovviamente accanto Hades, e dietro ci sono le Kamui di Pegasus, Andromeda e Phoenix. Qui potete vedere un Gogeta. Ragazzi, però visto che tutto sommato me ne guardate i video, mi fa piacere, ho deciso di fare una cosa che raramente ho fatto. Intanto vi faccio vedere anche il mio spazio game, guardate, televisore, Xbox 360, Xbox One, giochi 360, 360, 360, ancora una volta lì c'è il mio cellulare, e lì sotto ci sono i videogiochi qua dell'Xbox One, e più qui vari deck che poi vi farò vedere. Allora, ovviamente vi chiederete cos'è questo tappetto qui, questo seno piccinino. Questo è un decoder, semplicemente, pure semplice. Comunque vi farò vedere in anteprima i prossimi video di cui tratterò. Quindi sono questi qua. Lì c'è poi il terrazzo ovviamente. Eccoci qua. 11ª casa Aquarius, 12ª casa Fish, e qui con questo le 12 case finite. Nella seconda stagione, vale a dire in quella di Asgard, che si svolge ad Asgard, il primo a farla d'apparire della serie non è Pegasus o compagnia, è proprio Mizar. Eccolo qua ragazzi, metto a fuoco, vedete?
e questo sarà il prossimo di cui farò il video, d'accordo? Via ragazzi, questo è tutto. Il video lo posterò, il video dello spacchettamento, diciamo, lo posterò dopo che questa persona mi porta la roba, dovrebbe arrivare alle 4 di oggi, quindi penso fra tutto, io credo di video ve lo metto per le 6:30, 7. Ok, lo metto così come viene, quindi non farò un montaggio, proprio così alla mano ragazzi, come se foste qui vicino a me che guardate il contenuto di questo sacco. Via ragazzi, con questo è tutto, ci si vede, maledetto cellulare, ci si vede al prossimo video, ciao!